Se riaprono il traffico, noi ci mettiamo qui davanti come birilli, ci facciamo prendere sotto dalle macchine. Non è possibile offendere un monumento così importante. Residenti, associazioni ed esponenti politici pronti a tutto pur di salvare il portello di Padova e mantenerlo area ciclopedonale. Non ci stanno con le decisioni della giunta Bitonci a far tornare transitabile alle auto parte del sito. Un sito, dichiara Piero Ruzzante, candidato PD in Consiglio regionale, maltrattato e che merita più rispetto. Si continua a investire sulle macchine private, si continua a investire sul cemento e sui centri commerciali. Secondo Ruzzante bisognerebbe rivalutare tutta l'area fluviale che attraversa proprio il portello. Da qui devono ripartire le barche che portano verso la laguna Veneta e verso Venezia. I canali del Piovego sono riservati alle erbacce alte molto spesso e ai topi. Chi conosce e frequenta la zona sa bene cosa vuole. Noi ci eravamo proiettati, diciamo, con la sensazione di avere finalmente un luogo vivibile, con delle panchine, con delle sedute, la possibilità di fare delle feste senza che le macchine possano entrare, mentre in questo momento le macchine purtroppo entrano ancora e queste sono le transenne che dovrebbero delimitare il passaggio delle macchine. E al proposito Ruzzante propone la modifica dell'articolo 1 dello Statuto della Regione Veneto. Il Veneto è una regione fondata sulla bellezza. Siamo la prima regione d'Italia per numero di presenze turistiche, è lì che dobbiamo assolutamente investire.